piove e se piovesse per sempre sarebbe questa tua carezza lunga e si ferma sul petto le tempie eccoci luccicante sorella nel cerchio del tempo buono nell'ora indovinata stiamo noi due sguardi versati in un corpo uno stare senza dimora che ci fa intangibili sottili come un sentiero di matita da me a te né dopo né dove amore nello scorrere quando mi dici guardami bene guarda l'albero è capovolto la radice è nell'aria dalla so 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 Grazie a tutti.